Aiuta a far trascorrere le ore piacevolmente Davide mi ha appena lasciato Lo sapevo Prima o poi succedeva Dopo Gabo Sentilo mi fa solo male sentirlo Sto morendo Davide un pezzo del tuo cuore sarà sempre mio E d'altra parte mi hai rubato un pezzo del mio C'è una in canna? No Niente sicuro? Stai facendo un video? Stai facendo un video Stai facendo un video Stai facendo un attimo Real TV Marco G Stai facendo un video Stai facendo un video Tai che partire Stai facendo un video Stai facendo un video Stai facendo un video Non è più un caso Bu Bu Bisitati Si in dirgo tutti dosso tutti dosso anche il violento a lui c'è arrivato a me c'è arrivato con la metà della verte è un'altra cosa è il tempissimo è un'altra cosa è un'altra cosa è un'altra cosa vai è un'altra cosa è un'altra cosa in attempria mondiale da bonnet slam vai pronto? è un'altra cosa è un'altra cosa è vero? ora, telefono chi sei? ora oh, parmi velo, sega cupa è un'altra cosa